La rete sentieristica sarà inaugurata con tre momenti promossi dalla Galle Elimos, la conferenza stampa di sabato mattina, il seminario nel pomeriggio sempre a Palazzo Sales ed il trekking tour di domenica, l'antico tracciato utilizzato per gli storici trasporti della Madonna di Custonaci. L'iniziativa rientra nell'ambito di un progetto approvato dall'assessorato turismo della Regione Sicilia che punta a promuovere nel territorio attraverso la valorizzazione delle risorse naturalistiche ed un turismo di qualità. Ente capofila del progetto è il Galle Elimos affiancato in qualità di partner da altri a partire dal CAI, della strada del vino Erice d'Occo, il distretto turistico della Sicilia occidentale, i comuni di Buseto Palizzolo, Castellammare del Golfo, Custonaci, Erice, San Vito Lo Capo e Valderice. In particolare il progetto prevede di favorire la fruizione degli itinerari naturalistici e degli elementi di pregio artistico-culturale che sono presenti nei territori interessati. È stata individuata una rete escursionistica del lago Ericino con 15 sentieri per una lunghezza complessiva di circa 110 chilometri e l'inserimento nel catastro regionale dei sentieri CAI per escursionismo da trekking e o in bicicletta, l'integrazione della segnatura standard CAI nelle aree oggetto di interesse, la creazione di itinerari di differenti lunghezze per garantire un'offerta diversificata. Inoltre, al fine di garantire una facile accessibilità di dati ed una migliore fruibilità dai percorsi individuati, è stato predisposto un sito internet all'indirizzo www.sicilytrekkingtour.it dedicato e su supporti digitali come Hub, Virtual Tour, eccetera, nonché la formazione di accompagnatori di escursionismo e di personale abdetto all'accoglienza turistica, la definizione di azioni di supporto per gli operatori privati in modo da stimolare e migliorare la loro competitività nel comparto turistico ed ancora azioni di marketing con tour operator specializzati volte a fare conoscere in Italia e all'estero l'offerta escursionistica dell'agroiricino.